stavo lì a togliere quello lì che è l'unico riferimento che abbiamo con noi non sai più quando devi girare questo è pericoloso no quello lì ormai l'hai tolto ormai l'ha tolto ormai no è che dopo non sai più quando devi girare senza quello dai che c'era sotto la tarpa cacchio ecco e adesso è questo che è peggio quello no perché tu arrivi così sì quello sì al limite fai come ho fatto gli giri via andiamo oh lì dobbiamo chiudere così almeno andiamo a soffrire la vedo un pochino la vedo un pochino la vedo un pochino